SIGLA Ogni giorno mi sveglio in un corpo diverso, ogni giorno. Sempre la stessa età, mai la stessa persona. È qualcosa che non posso assolutamente controllare. No, non è possibile. È così. Ogni giorno della tua vita ti svegli e... Provo a vivere quel giorno in quella persona. Per quale motivo lo fai? Quando ti ho conosciuta ho sentito qualcosa che non avevo mai provato. Sono innamorata di qualcuno che si sveglia ogni giorno in un corpo diverso. Sempre la stessa età, mai la stessa persona. Pensa a cosa succederebbe se stessimo insieme. Possiamo farcela. È ciò che voglio credere. Cosa succederebbe nella tua vita se io fossi la persona che ti è più vicina al mondo? Credevo te ne fossi andato stavolta. Io non me ne vado. Lo fai ogni giorno.